Buonasera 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 Caragher Andiamo, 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 toro grande, toro grande Forza, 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 forza Uno, così due Oh Vai, vai, vai Oh, oh, oh Paolo t'ha passato Oddio, Paolo Vai, vai, a terra, a terra, Paolo, a terra Vai, che uno Buonasera Oddio Metti a terra, vai, vai Più fate veloci e più giri fate, eh Destra fuori Stia, quando falso a destra sto fermo, eh Stia, destra fuori Lo perdo, lo perdo, lo perdo Lo perdo, lo perdo Buonasera Silico, Silico Silico Finis Saliamo, prova saliamo Dietro, dietro Ociciana, ociciana Buonasera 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 Buonasera